Buongiorno a tutti. numero 16 Smona Inflaminim numero 18 Wayne D'Elessione numero 20 Traestero Butcher Tazuno Finendi tenech Stefano Luci Galato! Cattogliari di Tazio Campanelli di Tazio Dottoroga di Tazio Dottoroga di Tazio Dottoroga Dottoroga di Tazio Dottoroga di Tazio Dottoroga di Tazio Dottoroga di Tazio Grazie a tutti. Grazie a tutti.